Il Parco Nazionale del Cilento e Vallo di Diano stringe nuove alleanze per favorire un migliore controllo del territorio. Nella recente seduta del direttivo sono stati licenziati due importanti accordi di programma, uno contro gli abusi edilizi e l'altro per contrastare gli incendi. Nel primo caso si tratta di un protocollo d'intesa sottoscritto con la procura della Repubblica di Vallo della Lucania che indica le regole da seguire da parte delle due diverse istituzioni per favorire l'esecuzione delle ordinanze di abbattimento di edifici fuori legge che costantemente vengono disattese. L'altro protocollo invece è stato siglato con i vigili del fuoco e mette a disposizione dei pompieri un contributo che si aggira intorno ai 30 mila euro per incrementare la vigilanza sul territorio e quindi l'azione di prevenzione degli incendi. Nella stessa seduta il direttivo del parco ha proceduto all'istituzione del tavolo tecnico per la revisione del piano del parco. Il tavolo avrà anche il compito di redigere il regolamento la cui assenza in questi anni ha creato numerose criticità. Siamo particolarmente soddisfatti di avviare il tavolo tecnico con un anno di anticipo rispetto alla scadenza che è prevista a giugno 2020, afferma il presidente Tommaso Pellegrino. L'obiettivo è quello di ascoltare e compatibilmente con le norme attuali risolvere le criticità emerse in questi anni di applicazione. Ascolteremo i sindaci, le associazioni di categoria e i portatori di interessi. In questo modo avremo la possibilità di intercettare tutte le criticità e le problematiche del vecchio piano. Un'altra importante novità è rappresentata dall'istituzione di borse di studio per giovani professionisti del territorio che affiancheranno esperti in materia urbanistica. In questo modo potranno migliorare la propria formazione. Questo rappresenta uno degli obiettivi del parco, ha dichiarato il direttore Romano Gregorio, di contribuire effettivamente e con una concretezza a creare opportunità di crescito umano e professionale per i giovani che scelgono di restare nella propria terra.